Gentili telespettatori, bentrovati dalla redazione di TPN Venere. Sentiamo dunque il parere di Hermes Drigo, uno che la sa lunga sulla politica a Portogruaro. Hermes Drigo, personaggio di rilievo della politica portogruarese, ha corso nelle ultime elezioni amministrative con la lista rossoverde. Qual è il punto di vista della lista rossoverde rispetto alla situazione politica che si è creata? Sì, innanzitutto la lista rossoverde ha ottenuto un risultato soddisfacente, ha un suo gruppo consigliare con una sua autonomia, ovviamente. Ricordiamo chi è il consigliere comunale? Il consigliere comunale è Ivo Simonella, che peraltro ha fatto bene il lavoro nella passata amministrazione. E ovviamente parlo a nome mio, nel senso che il gruppo consigliare ha una sua autonomia e farà quello che riterrà opportuno fare, essendo il gruppo una parte di una coalizione, di una maggioranza. Noi abbiamo un risultato che è stato molto positivo per quanto riguarda il sindaco. Bertoncello ha ottenuto tanti consensi, ma dall'altra parte abbiamo un consiglio comunale formato da 11 consiglieri del centrodestra e 9 consiglieri del centrosinistra. Quindi in queste condizioni qua, se il TAR non rovescia la situazione, l'unica cosa da fare è andare alle elezioni quanto prima, approfittando delle elezioni regionali del marzo 2010. Perché approfittando? Lei crede che il centrodestra subirà un calo anche a Portogruaro? No, è perché se una situazione non è dal punto di vista amministrativo sostenibile, che sia centrodestra o che sia centrosinistra, noi abbiamo bisogno di amministrare, per cui in una situazione come questa, se non si può amministrare, la soluzione è andare di nuovo alle elezioni anticipate, approfittando delle regionali del 2010. Se nel frattempo il sindaco ritiene di operare per portare avanti 10 delibere amministrative fondamentali per Portogruaro, perché si riconosce che nel frattempo qualcosa bisogna fare, il sindaco lo può fare alla luce del sole in consiglio comunale. Chi è d'accordo vota, chi non è d'accordo non vota. Se la maggioranza non è d'accordo andremo a casa o andranno a casa.